Come da tradizione di famiglia voglio mantenere un certo aplomb e voglio ringraziare tutti coloro che hanno votato mio figlio e voglio aggiungere anche Comunque mamma è la mamma nel senso che lei come anche papà in realtà hanno sempre creduto in me sono due genitori fantastici Perché sei fatto così dici sempre di sì non accetti l'errore ti rovini l'umore sono qui per ricordarti che gli errori sono altri